Problemi di bruxismo, stringi i denti durante la notte o problemi alla mandibola? Con un piccolo test vado a vedere che la mandibola a destra funziona bene, invece spingendo a sinistra funziona un pochettino di meno. Vado quindi a inibire direttamente il massetere, intercetto il muscolo, eseguo una pressione diretta, aspetto fino a rilascio della muscolatura. Ora andiamo a inibire un'altra muscolatura per l'articolazione temporozigomatica. Andremo sul muscolo pterigoideo. Vado lungo la mandibola superiore, arrivo fino all'ultimo dente, bypasso l'ultimo dente, eseguo una inibizione diretta su questo piccolo muscolo. Ecco, fa un po' male anche questo, lascia andare e alla fine c'è una maggior articolarità di tutta la mandibola.